incontriamoci là incontriamoci tra il cielo e il mare aggrappiamoci alle ali dei gabbiani teniamoci stretti per mano sfidiamo il sole senza mai chiudere gli occhi accarezziamo l'orizzonte incontriamoci in quel limbo meraviglioso noi siamo magneti blanditi l'un con l'altra dal fuoco dell'inferno e abbagliati dai raggi paradisiaci incontriamoci nei peggiori sogni e nei migliori incubi incontriamoci subito perché mi esplode il petto è un turbinio di scosse di schegge che si intaccano nelle viscere del mio essere è un'inspiegabile apnea che dura attimi infiniti io e te noi due soli